blu blu è quella linea che ha legato la tua vita la tua agonia e la tua triste fine quella piccola linea blu del braccialetto della tua squadra nella quale ridevi felice e giocavi seguita da quella grande linea blu che rividi in quell'ospedale continua sul muro il blu il colore dei tuoi occhi che io successivamente ti assegnai ti seguiva come un ape insegue il polline quel bianco che era spaccato dalla linea blu diventò il mio tormento quei colori li ho quasi sempre visti con michele lorenzo lucrezia e giulia sì sono i miei i tuoi i nostri compagni di viaggio quel viaggio in cui noi eravamo solo gli spettatori questo viaggio in un'arena dove hai combattuto con la tua croce quella croce capovolta resa una spada contro la morte quella spada che era la tua luce in un'arena di ombre un combattimento interminabile durato due mesi il tempo di solito scorre veloce ma stavolta i secondi sembravano ore hai combattuto e noi abbiamo sempre sperato che potessi farcela abbiamo creduto fino in fondo alla tua vittoria ogni tanto ti scrivevo anche se non potevi leggerlo ma sapevo che la tua mamma prendeva il tuo telefono e ti leggeva i messaggi per darti forza leggere ultimo accesso che risaliva al giorno mentre eri in ospedale ci rendeva felici ci faceva sperare che ti eri ripresa è arrivato poi quel maledetto giorno quel 16 gennaio hai lasciato la spada e non l'hai più ripresa il telefono iniziò a vibrare era partito il gruppo del campo scuola 2014 com'è ripartita te e noi con te danzavi verso l'alto c'erano lorenzo giulia lucrezia e michele in ospedale erne lacrime e aspettavano l'altra guerriera la tua mamma ormai non c'eri più però ha inseguito uno dei tuoi sogni quello di viaggiare se in quattro luoghi dell'italia torino pergamo roma e bologna quel blu ormai non c'era più la mia pagina bianca era diventata grigia quel grigio che ha coperto il blu che mi legava a te